Ti ricordi dei Mindy e dei Mork? Volava in un uovo e veniva da Ork Ma che fine hanno fatto i Dark? Il cubo di Rubik e quei pazzi dei Punk Ti ricordi di Bo e del Luke? Di Roscopi Coltrane e dello Zio Jesse Non mi mentire dai Non so che guardavi Candy Candy Non vergognarti mai Di quello che sei, di quello che eri Pensa che tra i miei eroi Il numero uno era Moroboshi Se fossi stato Taro Con la nudi sicuro ci stavo E se fossi stato G Sparavo alla TV Invece sono qui seduto Davanti a uno schermo piatto E il mondo mi scorre accanto E nemmeno lo guardo più